Buona giornata dell'Europa dal progetto Fit for School, Fit for Life. Buona giornata dell'Europa dal progetto Interag Europe Biolog. Buona festa dell'Europa dal progetto Erasmus+, TBD, THC. Buona festa dell'Europa dal progetto Hashtag. Buona festa dell'Europa dal progetto Horizon Innofo. Saluti dal progetto Interreg Hunting Space, Green Cycle. Io sono Marco Combetto di Trentino Digitale e volevo augurare a tutti una buona festa dell'Europa. Ciao! Ciao a tutti e buona festa dell'Europa dal progetto Interreg Europe Osiris. Questo qui. Ciao! Buona giornata dell'Europa dal progetto Interreg Central Europe Virtual Arc e dall'Ecomuseo Argentario. Buona festa dell'Europa dal progetto Antisuperbugs. Buon compleanno Europa dagli europei del Trentino. Buona giornata dell'Europa dal progetto Interregione.